spiagge plage spiagge plage spiagge plage spiagge plage spiagge plage ciotola bol ciotola bol ciotola bol ciotola bol, ponte, pont, ponte, pont, ponte, pont, ponte, pont, acquistare, achete, achete, luminosa, bruyant, luminosa, bruyant, luminosa, bruyant, grande, gros, grande, gros, grande, gros, panchina, bo, panchina, bo, panchina, bo, panchina, bo, bagno, un beignoir, bagno, un beignoir, banana, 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 bambino, bébé, bambino, bebè, bambino, bebè, bambino, bebè spiagge, plage, spiagge, plage ciotola, bol, ciotola, bol ponte, pon, ponte, pon acquistare, acheter, acquistare, acheter luminosa, brillant, luminosa, brillant grande, gros grande, gros panchina, bon, panchina, bon bagno, une baignoire bagno, une baignoire banana, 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 banana bambino, bebè, bambino, bebè aeroporto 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 appartamento appartement appartement appartamento appartement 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 autunno l'autunno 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 mela pom mela pom mela pom tra parmi tra parmi tra parmi tra parmi tra parmi di sur di sur di sur di sur atto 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 att attraverso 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 pomeriggio apremidi pomeriggio apremidi pomeriggio apremidi pomeriggio apremidi pomeriggio Après-midi, indirizzo, adresse, indirizzo, adresse, indirizzo, adresse, indirizzo, adresse. Aeroporto, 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 aeroporto. appartamento, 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 autunno, loton, autunno, loton, mela, pomme, mela, pomme. tra, parmi, tra, parmi, di, sur, di, sur, atto, act, atto, act, attraverso, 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 pomeriggio, apremidi, pomeriggio, apremidi, indirizzo, adresse, indirizzo, adresse, impaurita, peur, impaurita, peur, impaurita, peur, dopo, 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 après. Ancora Encore Encore Ancora Encore Ancora Encore Eta Aje Eta Aje Eta Aje Eta Aje Fa Dopo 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 Tutti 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 Tut Lungo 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 Sempre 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 Lungo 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 Fâché Arrabbiato Fâché Impaurito Peur Impaurito Peur Dopo Encore. Etat. Age. Etat. Age. Fa. Depuis. Fa. Depuis. Tutti. Tout. Tutti. Tout. Lungo. Le long d'eux. Lungo. Le long d'eux. Sempre. Toujours. Sempre. Toujours. E. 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 Arrabbiato. Fa. Fasci. Arrabbiato. Fa. E. Risposta. Répons. Risposta. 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 Répons. Risposta. Répons. Braccio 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 In giro Autour In giro Autour Autour In giro Arrivò. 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 Come. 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 chiedere demandez chiedere demandez chiedere demandez chiedere demandez a a a a a a a sia tante zia, tante lontano risposta risposta qualunque tu braccio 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 in giro in giro arrivo arrivi arrivo arrivi come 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 chiedere domande chiedere domande a a a a zia tante zia tante lontano un façom lontano un façom indietro retur indietro retur indietro retur indietro retur male mal male mal male mal male mal borsa sac borsa sac borsa sac borsa sac palla balon palla balon palla balon ballon ballon palloncino ballon balloncino ballon balloncino balloncino ballon gruppo musicale b e gruppo musicale b e gruppo musicale b e gruppo musicale b e banca Banca Cestino Panier Cestino Panier Cestino Panier Essere Être Essere Être Essere Être Essere Être Orso Urs Orso Urs Orso Urs Orso Urs Indietro Rhetor Indietro Rhetor Mal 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 Borsa Borsa Sack Borsa Sack Palla Ballon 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 Balloncino Ballon Gruppo musicale B.E. Gruppo musicale B.E. Banca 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 Cestino Panier Cestino Panier Essere Etre Essere Etre Orso Urs Orso Urs Bellissimo Bell Bellissimo Bell Bellissimo Bell Bellissimo Bell Perchè Parsche Perchè Parsche Perchè Parsche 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 Diventare devenir, diventare, devenir, diventare, devenir, diventare, devenir, letto, li, letto, li, letto, li, letto, li, inizio. comence inizio comence inizio comence inizio comence dietro a dietro a campana cloche o doszudo sotto o doszudo sotto o doszudo acca nto a cote dele acca nto a cote de acca nto a coté de fra entre fra entre fra fra entre fra entre bellissimo belle bellissimo belle perché parce que perché parce que diventare devenir diventare devenir letto li letto li inizio come on se inizio come on se dietro a derrière dietro a derrière campana cloche campana cloche sotto o dessous de sotto o dessous de accanto a coté de accanto a coté de fra entre fra entre bicicletta vélo bicicletta vélo bicicletta vélo uccello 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 Compleanno. Anniversare. Compleanno. Anniversare. Compleanno. Anniversare. Nero. Noir. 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 Nero. Noir. Nero Noir Sofio Coup Sofio Coup Sofio Sofio Coup Blu Bleu Blu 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 Tavola Plosh Tavola Plosh Tavola Plosh Tavola Plosh Barca Betu Barca Betu Barca Betu Barca Betu Corpo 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 Libro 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 Bicicletta Velo Bicicletta Velo Uccello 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 Compleanno Anniversaire Compleanno Anniversaire Nero Noir Nero Noir Soffio Coo Soffio Coo Blu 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 Tavola Planche Tavola Planche Barca Bateau Barca Bateau Corpo Cor Corpo Cor Libro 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 scatola boate scatola boate scatola boate ragazzo garçon ragazzo garçon ragazzo garçon ragazzo garçon pane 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 pan o rompere o rompere prima colazione portare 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 apporté fratello frere fratello fratello frere marrone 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 marron spazzola bros spazzola bros spazzola bros spazzola bros bottiglia butei bottiglia butei scatola boate scatola boate ragazzo garçon ragazzo garçon pane pa pane pa rompere pause o rompere pause prima colazione petit déjeuner prima colazione petit déjeuner portare a porté portare a porté a porté marron spazzola bros spazzola bros costruire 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 bruciare brule bruciare brule bruciare brule bruciare brule autobus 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 occupato occupé occupato occupé occupato occupé occupato occupé ma me ma me burro Beurre, burro, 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 pulsante, buton, pulsante, buton, pulsante, buton, pulsante, buton, addio. Au revoir. Addio. Au revoir. Addio. Au revoir. Addio. Au revoir. Calendario. Calendrier. Calendario. Calendrier. Calendario. Calendrier. Calendario. Calendario. TORTA GATO TORTA GATO TORTA GATO TORTA GATO CONSTRUIRE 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 BRUCIARE BRULER BRUCIARE BRULER AUTOBUS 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 OCCUPATO OCCUPÉ OCCUPATO OCCUPÉ MA ME MA MA MAI MAI BURRO BEURRE BURRO BEURRE PULSANTE BOUTON BOUTON PULSANTE BOUTON ADDIO ADDIO AU REVOIR ADDIO AU REVOIR CALENDAR CALENDARI TORTI Gatto. Torta. Gatto. Chiamata. Appel. Chiamata. Appel. Chiamata. Appel. Telecamera. Camera. Telecamera. Camera. Telecamera. Camera. Telecamera. Camera. Soffitto. Plafond. Soffitto. Plafond. Soffitto. Plafond. Chiesa. Eglise. Chiesa. Eglise. Chiesa. Eglise. Chiesa. Eglise. Città. Ville. Città. Ville. Città. Ville. Prima. Avant. Prima. Avant. Prima. Avant. Prima. Avant. Buio. Fonce. Buio. Fonce. Buio. Fonce. Buio. Fonce. CERBO SER CERBO SER CERBO SER CERBO SER DELFINO D'UFO DELFINO D'UFO DELFINO D'UFO DELFINO D'UFO guidare, conduire, conduire, guidare, conduire, guidare, conduire chiamata, appel, chiamata, appel telecamera, camera soffitto, plafond soffitto, plafond chiesa, eglise chiesa, eglise città, ville città, ville prima, avant prima, avant buio, foncé buio, foncé cervo ser cervo ser delfino dauphin dauphin guidare conduire guidare conduire terra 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 Sera Soir Sera Soir Sera Soir Sera Soir Famiglia Famille Famiglia Famille Famiglia Famille Famiglia azienda agricola ferme azienda agricola ferme azienda agricola ferme azienda agricola ferme parimento, sole, parimento, sole, parimento, sole, parimento, sole, giardino, jardin, giardino, jardin, giardino, jardin, giardino, jardin cancello port cancello port cancello port cancello port erba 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 Erba. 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 Avere. Avoir. Avere. Avoir. Avere. Avoir. Gruppo. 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 Terra. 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 Sera. Soire. Sera. Suar Famiglia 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 Azienda agricola Ferm Azienda agricola Ferm Pagmimento Sole Pagmimento Sole Giardino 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 Cancello Porte Cancello Porte Erba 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 Avere Avoir Avere Avoir Gruppo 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 Uva Grande Raison Uva Grande Raison Uva Grande Raison Uva Grande Raison Bicchiere Verre Bicchiere Verre Bicchiere Verre Bicchiere Verre Divers Amico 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 ami amico amico ami cura cura se sussi e cura se sussi e cura Se sucier, trasportare, porter, trasportare, porter, trasportare, porter, trasportare, porter, gatto, chat, gatto, chat. gatto, scho, catturare, capturare, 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 centro, Centro Seguia Chese Seguia Chese Seguia Chese Chese uva gran de raisin bicchiere ver divertimento amusment amusment amico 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 cura se sucier cura se sucier trasportare portare trasportare portare gatto gatto catturare capturare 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 centro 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 sedia ches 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 changement modificare changement modificare changement a buon mercato pascher a buon mercato pascher a buon mercato pascher a buon mercato pascher formaggio fromage formaggio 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 fromage pollo poulet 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 bacchette baguette bacchette baguette bacchette baguette bacchette baguette classe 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 compagna di classe camarade classe compagna di classe camarade classe compagna di classe camarade classe pulito nettoyer pulito nettoyer pulito nettoyer escalata montez escalata montez escalata montez escalata montez gesso crè gesso crè modificare changement modificare changement a buon mercato pascher a buon mercato pascher formaggio fromage formaggio fromage pollo pulè pollo pulè bacchette baguette bacchette baguette classe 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 compagna di classe camarade classe compagna di classe camarade classe pulito nettoyer pulito nettoyer scalata monte scalata monte orologio l'orloge orologio l'orloge orologio l'orloge l'orloge orologio l'orloge vicino ferme vicino ferme vicino ferme abiti vetement abiti vetement abiti vetement abiti vetement noubae nuage noubae nuage noubae nuage noubae nuage capotto mantu capotto mantu cappotto mantu cappotto mantu caffè cafe Caffè Moneta Piazza moneta Piazza moneta Freddo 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 Dufro Colore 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 Venire Vien Venire Vien Venire Vien Vien Orologio Orologio L'orologio Orologio L'orologio Vicino Vicino Fermi Vicino Fermi Abiti Vetements Abiti Vetements Nubes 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 Cappot Manteau cappotto manto caffè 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 moneta pièce de monnaie moneta pièce de monnaie freddo du froid freddo du froid colore couleur colore couleur venire viens venire viens cucinare cuisinier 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 copia copie copia copie copia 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 angolo cua angolo cua angolo cua cua copia bui ial 안간 conte nazione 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 e corso cor corso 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 copertina cobertio cupertina cuvertio cobertio cobertine cobertio muta va aci muta va aci muta va aci va aci crema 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 Creme Attraversare Traverser Attraversare Traverser Attraversare Traverser Attraversare Traverser Cucinare Cuisinier Cucinare Cuisinier copia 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 copie angolo qua angolo qua contare conti contare conti nazione pei nazione pei corso cù corso cù copertina cover tion大 muta vace muta vace crema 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 attraversare traverser attraversare traverser piangere cri piangere cri piangere cri piangere cri tazza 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 tenda ridò tenda ridù tenda ridù tenda ridù taglio cup e taglio cup e taglio cup e taglio cup e danza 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 pericoloso dangeru pericoloso dangeru pericoloso dangeru pericoloso dangeru data rendezvous amore data rendezvous amore data rendezvous amore data rendezvous amore figlie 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 fig piangere cri piangere cri tazza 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 taz tenda ridù tenda ridù taglio coupé taglio coupé danza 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 danse pericoloso dangereux pericoloso dangereux data rendezvous amoureux data rendezvous amoureux figlie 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 giorno giornee giorno giornee morto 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 cerchio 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 Profond In profondità Profond In profondità Profond Scrivania Bureau Scrivania Bureau Scrivania Bureau Scrivania Bureau Comporre Cadran Comporre Cadran Comporre Cadran Comporre Cadran Diario Giornale intime Diario Giornale intime Diario Giornale intime Diario Giornale intime Dizionario Dizionario Morire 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 Cena Dine Cena Dine Cena Dine Cena Dine Sporco Sal Sporco Sal Sporco Sal Sporco Sal Piatto Plot Piatto Plot Piatto Plot Piatto Plot Cerchio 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 In profondita Profond In profondita Profond Scrivonia Scrivonia Buro Scrivonia Buro Comporre Cadran Comporre Cadran Diario Giornale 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 Diario Giornale Intime Dizionario Dizionario Dictionnaire Dizionario Dizionario Dictionnaire Morire. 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 Cena. Dine. Cena. Dine. Sporco. Sal. Sporco. Sal. Piatto. Plà. Piatto. Plà. Fare. Fer. Fare. Fer. Fare. Fer. Fare. Fer. Medico. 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 Cane. Cien. Cane. Cien. Cane. Cien. Cane. Cien. Bambola. Poupée. Bambola. Poupée. Bambola. Poupée. Bambola. Poupée. Porta. Porte. Porta. Porte. Porta. Porte. Porte. Giù. Vers le bas. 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 dessine sognare rêver sognare rêver sognare rêver sognare rêver Vestito. Rob. Astuccio. fare, fer, fare, fer medico, medecin, medico, medecin cane, chien, cane, chien bambola, poupée, bambola, poupée porta, porte, porta, porte giù, ver le bas, giù, ver le bas disegnare, dessine, disegnare, dessine sognare, rêver, sognare, rêver vestito, robe, vestito, robe astuccio, ca, astuccio, ca bere, boisson, bere, boisson, bere boisson, bere, boisson, sala, sala, sala sala, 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 sala tamburo, tamburo, tamburo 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 asciutto sec asciutto sec asciutto sec asciutto sec Hanadra Canar Hanadra Canar Hanadra Canar Hanadra Canar Orechio Oreille Orechio Oreille Orechio Oreille Orechio Oreille Presto De buoneur Presto De buoneur Presto De buoneur Presto De buoneur Est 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 Facile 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 Mangiare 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 sala salle tamburo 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 asciutto sec asciutto sec hanadra canar canar orecchio oreille orecchio oreille presto de bonheur presto de bonheur est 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 facile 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 mangiare manger manger uovo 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 u fine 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 motore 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 godere Prendre plaisir Godere Prendre plaisir Godere Prendre plaisir Godere Prendre plaisir Abbastanza Asse Abbastanza Asse Abbastanza Asse Abbastanza assi gomma per cancellare la gom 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 ogni shak ogni shak ogni shak esempio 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 eccitare exit e eccitare exit e eccitare exit e uovo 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 uovovo uovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovovo Motore Godere Prendre plaisir Abbastanza Asse Gomma per cancellare La gomma Gomma per cancellare La gomma Ogni Chaque Ogni Chaque Esempio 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 Eccitare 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 Eccite Esercizio Eccitare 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 Eccite Oio Occhio Oio Viso Visage Viso Viso Visage viso visage fatto fè fatto fè fatto fè fatto fè giusto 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 veloce vite veloce vite veloce vite veloce vite grasso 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 Grès. Grasso. Grès. Famoso. Celebre. Famoso. Celebre. Famoso. Celebre. Pochi. P. Pochi. P. Pochi. P. Pochi. P. Combattimento. Batoie. Combattimento. Batoie. Combattimento. Batoie. Combattimento. Batoie. Esercizio. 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 Occhio. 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 Viso. Visage. Viso. Visage. Fatto. Fè. Fatto. Fè. Giusto. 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 Veloce. Vite. Veloce. Vite. Grasso. Grès. Grasso. Grès. Famoso. Celebre. Famoso. Celebre. Pochi. Peu. Pochi. Peu. Combattimento. Batoie. Combattimento. Batoie. Riempire. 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 Trouva. Trouvé. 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 Trou Bien, bene, bien, bene, bien, bene, bien. Dito, doi, dito, doi, dito, doi, dito, doi, finire, terminé, finire. Terminé, finire, terminé, terminé. Fuoco, f, fuoco, f, fuoco, f, fuoco, f, pesce, poisson, pesce, poisson, fissare, repare, fissare, repare, fissare, repare, fissare, repare, fissare, repare. bandiera, giroppo, bandiera, giroppo, bandiera, giroppo, bandiera, giroppo, fiore, fleur, fiore, fleur, fiore, fleur, fleur, riempire, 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 trova, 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 bene, bien, bene, bien dito, doit, dito, doit finire, termine, finire, termine fuoco, f, fuoco f, pesce, poisson fissare, repare bandiera, drapeau fiore, fleur, fleur volare, voler volare, voler, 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 voler seguire, suivre, seguire, suivre, seguire, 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 suivre cibo alimento cibo alimento cibo alimento cibo alimento schemo imbécile schemo imbécile schemo imbécile schemo imbécile Piagge, pieghe, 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 per, pur, per, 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 dimenticare. Ublie, dimenticare, ublie, dimenticare, ublie, forchetta, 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 forchetta. gratuito Libre gratuito Libre gratuito Libre gratuito Libre Padre perché perde perché padre perché ma qua volare voler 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 seguire suivre seguire suivre cibo alimento cibo alimento scemo imbecile scemo imbecile piede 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 per pur per pur dimenticare ublier dimenticare ublier forchetta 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 gratuito gratuito libero gratuito libero padre per padre per sentire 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 ressentir sentire ressentir fresco frè fresco frè fresco frè fresco frè fresco frè a partire dal 2 a partire dal 2 a partire dal 2 a partire dal 2 davanti defas davanti defas davanti defas pieno pia pierre plo pieno il joe gioco giu gioco giu gioco giu gioco giu gioco giu giu dolce du dolce du dolce du dolce du ottenere ottenere ragazza Fii. Ragazza. Fii. Ragazza. Fii. Dare. Donne. Dare. Donne. Dare. Donne. Sentire. Ressentire. Sentire. Ressentire. Fresco. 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 A partire dal. De. A partire dal. De. Davanti. De face. Davanti. De face. Pieno. Plà. Pieno. Plà. Gioco. Je. Gioco. Je. Dolce. Du. Dolce. Du. Ottenere. Obtenere. Obtenere. Obtenire. Ragazza. Fii. Ragazza. Fii. Dare. Donne. Dare. Donne. Lieto. Contente. Lieto. Contente. Lieto. Contente. do guanto go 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 gogo gogo partire Thus Aller partire. Aller. Dio. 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 Oro. Or. Oro. or oro or or nonna grandmère nonna grandmère nonna grandmère nonna grandmère grigio grigio gris grigio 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 verde ver verde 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 crescere croître crescere croître crescere croître crescere croître chitarra guitar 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 lieto lieto content de lieto content de guanto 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 partire alle alle partire alle dio dieu dio oro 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 or oro nonna nonna grandmère nonna grandmère nonna grandmère crescere crescere croître crescere croître metà moitié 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 hamburger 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 mano maniglia maniglia accadere se produire accadere se produire se produire contento eroe contento eroe contento eroe cappello chapeau cappello chapeau cappello chapeau cappello chapeau odiare n odiare n odiare n odiare n capelli cheveu cheveu metà moitié metà moitié hamburger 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 mano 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 maniglia manipulé maniglia manipulé accadere accadere se produire accadere se produire contento eroe contento eroe difficile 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 cappello chapeau cappello chapeau o odiare n odiare n lui il lui il lui il lui il capo capo tet capo tet capo tet cuore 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 pesante lour pesante lour pesante lour pesante lour ciao bonjour ciao bonjour ciao bonjour ciao bonjour aiuto aide moi aiuto aide moi aiuto aide moi aiuto aide moi gallina pool gallina pool gallina pool gallina pool allá aqui ici aquí ici qui ici aquí ici nascondere cachée nascondere cachée nascondere cachée nascondere cachée alto, ot lui, il lui, il capo, tête, capo, tête cuore, coeur, cuore, coeur pesante, lourd, pesante, lourd ciao, bonjour, ciao, bonjour aiuto, aidez-moi, aiuto, aidez-moi gallina, pool, gallina, pool qui, ici, qui, ici nascondere, caché nascondere, caché alto, hot, alto, hot collina, colline collina, colline Collina Colline Vacanza Vacanz Vacanza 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 Vacanz Vacanza Vacanza Casa Maison Casa Maison Casa Maison Casa Maison Hotel Un hotel Hotel Un hotel Hotel Un hotel Hotel Un hotel Ghiaccio La glace Ghiaccio La glace Ghiaccio La glace Ghiaccio La glace Isola Il Isola Il Isola Il Il Lago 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 Carta geografica Carte Carta geografica Carte Carta geografica Carta geografica Carte mattina montagna montagna collina vacanza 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 casa maison casa hotel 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 ghiaccio la glass ghiaccio la glass isola il isola il lago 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 lac carta geografica carte carta geografica carte matt mattina matt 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 montagna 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 simpatico aggreeable simpatico aggreeable simpatico aggreeable simpatico aggreeable notte night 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 Notte Nuit Ufficio Bureo Ufficio Bureau Ufficio Bureo Ufficio Bureo Arancia Orange Arancia Orange Aranza Orange orange, arancia, orange, pino, pò, pino, pò, pino, pò, pioggia, pluie, pioggia, pluie, pioggia, pluie, pioggia, pluie, fiume rivière rosa rose rose mare mare nave navi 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 simpatico agréable simpatico agréable notte nuit ufficio bureau arancia orange orange pino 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 rivière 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 rosa rose rosa rose mare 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 navi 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 randone randone escursioni a piedi randone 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 colpire frappe colpire colpire frappe colpire frappe ts tenere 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 buco tru buco tru buco tru tru speranza esperè speranza esperè speranza esperè speranza esperè tubo flessibile tu io tubo flessibile tu io tubo flessibile tu io tubo flessibile tu io cavallo cheval cavallo cheval cavallo cheval ospedale hospital ospedale hospital ospedale ospedale hospital caldo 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 Argento, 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 Escursioni a piedi, Rondonné, Escursioni a piedi, Rondonné, Colpire, Frappé, Colpire, Frappé, Tenere, Tenire, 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 Buco, True, Buco, True, Speranza, Esperé, Speranza, Esperé, Tubo flessibile, Tuillot, Tubo flessibile, Tuillot, Cavallo, Cheval, Cavallo, Cheval, Ospedale, Hospital, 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 Caldo, Show, Caldo, Show, Ora, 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 come? come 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 centinaio son centinaio son centinaio son centinaio son affamato.아ffamato.affamato.affamato.affamato.affamato.affam。 uccidere fretta se depeser io pensare pos pensare pos pensare pos pensare pos cucina cuisine cucina cuisina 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 ginocchio le genou ginocchio le genou ginocchio le genou ginocchio le genou ora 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 cuisina se come centinaio son centinaio son affamato affamato fin uccidere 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 tuer fretta se despecher fretta se despecher io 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 pensare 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 pensi cucina cuisine cucina cuisine ginocchio la genu ginocchio la genu coltello, cuto, coltello, cuto, coltello, cuto, coltello, cuto, battere, frappe, battere, frappe, battere, frappe. se si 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 malato mauvais malato mauvais malato mauvais malato mauvais nel don nel don nel don inchiostro encre inchiostro encre inchiostro encre inchiostro encre introdurre presenté introdurre presenté introdurre presenté introdurre presenté il so il so il so il lavoro wah ploa lavoro fioc Some yes no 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 na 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 natte italy aderire joandr aderire joandr aderire joandr aderire joandr coltello couto coltello couto battere frappe battere frappe se si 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 malato move malato move nel don nel don in chiostro encre in chiostro encre introdurre presenté introdurre presenté il so il lavoro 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 aderire joandr aderire joandr succo juu succo juu juu succo juu saltare su saltare su saltare su saltare su saltare su appena just appena Giust. Appena. Giust. Appena. Giust. Conservare. Garder. Conservare. Garder. Conservare. Garder. Chiave. Klee. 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 Donnez un coup. Genere Gentile Genere Gentile Genere Gentile Genere Gentile Arrè Roi Arrè Roi Arrè Roi Arrè Roi Conoscere Savoar Conoscere Savoar Conoscere Savoar Conoscere Savoar Signora Dame Signora Dame Signora Dame D'am. Signora. D'am. Succo. Jus. Succo. Jus. Saltare. Sù. Saltare. Sù. Appena. Just. Appena. Just. Conservare. Guardi. Conservare. Guardi. Chiave. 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 Calcio. Donne a cu. Calcio. Donne a cu. Genere. Gentil. Genere. Gentil. Ré. Roi. Ré. Roi. Conoscere. Savoar. Conoscere. Savoar. Signora. D'am. Signora. D'am. Lampada. Lop. Lampada. Lop. Lampada. Lop. Lampada. Lop. scorso, dernier, scorso, dernier, scorso, dernier, scorso, dernier. in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo ridere rire ridere condurre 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 foglia Foglia Imparare Sinistra Sinistra Gamba jambe lezione Leccione Lampada Scorso Dernier In ritardo En retard In ritardo En retard Ridere Rire Rire Condurre Condurre Conduire Foglia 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 Imparare Apprendre Imparare Apprendre Sinistra Sinistra La gauche Sinistra La gauche Gamba Gamba Jambes Gamba Jambes Leccione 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 Permettere Leccone Permettere Laisse Permettere Laisse Permettere Laisse Permettere lettera Lettre lettere biblioteca mensonga lute lumière piace com piace com piace com linea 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 leone lion. Leone. Lion. Leone. Lion. Leone. Lion. Labbro. Lèvre. Labbro. Lèvre. Labbro. Lèvre. Elenco. List. Elenco. List. Elenco. List. Elenco. List. Permettere. Laisse. Permettere. Laisse. Lettera. Lettre. Lettera. Lettre. Biblioteca. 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 Menzogna. Mensonge. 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 Luce. Lumiere. Luce. Lumiere. Piace. Com. Piace. Com. Linea. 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 Leone. Leone. Lion. Leone. Lion. Labro. Lèvre. Labro. Lèvre. Elenco. List. Elenco. List. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Poco. Poco. P. Poco. P. Poco. P. Poco. P. Vivere. Vivre. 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 guarda, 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 perdere, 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 perd forte, bruyant, forte, bruyant, forte, bruyant, amore, amur, amore, amur, amore, amur, amore, amur, amore, amur, basso. faible basso faible basso faible basso faible fortunato chance fortunato chance fortunato chance fortunato chance pranzo le déjeuner pranzo le déjeuner pranzo le déjeuner ascolta écoute ascolta écoute poco peu poco peu vivere vivre vivere vivre guarda regarde guarda regarde perdere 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 perdre forte bruyant forte bruyant amore amour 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 basso faible basso faible fortunato chance fortunato chance pranzo le déjeuner pranzo le déjeuner pazzo furieux pur Io Pazzo furieux poste curie poste courier posta courier posta courier, arrendere, fer, arrendere, fer arrendere, fer uomo, momento, mo'l-ti bo'l-ti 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 mahe-plale marzo Field marzo Field marzo mercato marce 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 sposare marie sposare marie sposare marie sposare marie importa matier importa matier importa matier importa matier potrebbe p potrebbe p potrebbe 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 p pazzo furio pazzo furio posta courier posta courier rendere fer rendere fer ber uomo man uomo man loti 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 loto marzo mercato mercato sposare marie marie matier potrebbe carne mua carne mua carne mua carne mua pasto repas pasto repas pasto repas metro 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 mezzo milieu mezzo milieu mezzo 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 milieu latte le latte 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 le specchio miroir specchio miroir specchio miroir specchio miroir perdere manchi perdere manchi perdere manchi perdere manchi modello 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 I soldi. Orgion. I soldi. Orgion. I soldi. Orgion. I soldi. Orgion. Carne. Mua. Carne. Mua. Pasto. Repas. Pasto. Repas. Incontrare. Rencontrer. Incontrare. Rencontrer. Metro. Mètre. Metro. Mètre. Mezzo. Milieu. Mezzo. Milieu. Latte. Le. Latte. Le. Specchio. Miroir. Specchio. Miroir. Perdere. Mancher. Perdere. Mancher. Modello. Modèl. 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 I soldi. Orgion. I soldi. Orgion. M restaurants. Chimbia. Saje. Mie. Chimbia. Sage. Chimbia. Sage. Maïcé. Moi. Maïcé. Moi. Maïcé. Moi. Maïcé. Moi. luna lune luna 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 madre MÈR MÈR MÈRE MÈR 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 BOCCA BUCHA BOCCA BUCHA BOCCA BUCHA BOCCA BOCCA MOSSA BUCCHE-TOI Mossa Bougetua Mossa Bougetua Mossa Bougetua Film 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 Tanto Boccu Tanto Boccu Tanto Boccu Tanto Boccu In Don In Don In Don In Don Musica La musique Musica La Musique Musica La Musique Musica La Musique Chimia Singe Chimia Singe Mese Mois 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 Luna Lune Luna Lune Madre Mère Madre Mère Bocca Buche Bocca Buche Mossa Buche-toi Mossa Buche-toi Film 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 Tanto Boccu Tanto Boccu In Don In Don Musica La musique Musica La musique Dovere Dois Dovere Dois Dovere Dois Dovere Dois Nome Prénom Nome Prénom Nome Prénom Nome Prénom Stretto Etroite Stretto Etroite Stretto Etroite Stretto Etroite Coals Cale Coal Cob Coal Cool Coal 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 Mai Jamè Mai Jamè Mai Jamè Mai Jamè Nuovo Novo Nuovo Novo Nuovo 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 Notizia nouvelle, notizia, nouvelle, notizia, nouvelle, notizia, nouvelle, il prossimo, suivon, il prossimo, suivon, il prossimo, suivon, Rumore, brui, rumore, brui, rumore, brui, rumore, brui, dovere, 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 nome, prénom, nome, Stretto, etroite, stretto, etroite, collo, cou, collo, cou, bisogno, avoir besoin, bisogno, avoir besoin, mai, jamais, mai, jamais, nuovo, nouveau, nuovo, nouveau, notizia, nouvelle, notizia, nouvelle, il prossimo, suivon, il prossimo, suivon, rumore, brui, rumore, brui, naso, ne, naso, ne, naso, ne, naso, ne, naso, ne, non, ne pas, non, ne pas, non, ne pas, non, ne pas, nota, remarque, nota, remarque, nota, remarque, nota, remarque, adesso, a present, adesso, a present, adesso, a present, adesso, a present, numero, nombro, numero, nombro, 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 n via de via de via de via de olio petrol olio petrol olio petrol olio petrol vecchio vieux vecchio vieux vecchio vieux vecchio vieux sopra sur sopra sur sopra sur sur naso ne naso ne non ne pas non ne pas nota remarque nota remarque adesso a present adesso a present numero no nom nombro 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 infermiera, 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 via, de, via, de, olio, petrol, olio, petrol, vecchio, vieux, vecchio, vieux, sopra, sur, sopra, sur, una volta, un fois que, una volta, un fois que, una volta, un fois que, solo, seulement, solo, seulement, solo, seulement, solo, seulement, aperto, ouvrir, aperto, ouvrir, su, en dehors, su, en dehors, su, en dehors, su, en dehors, al di sopra di, plus de, al di sopra di più due al di sopra di più due al di sopra di più due dipingere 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 paio per paio per paio per paio per pantaloni un pantalon pantaloni un pantalon pantalon un pantalon un pantalon carta papi carta papi carta papi carta papi parco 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 una volta solo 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 aperto o vuoi aperto o vuoi su onde or su onde or al di sopra di, plus de, al di sopra di, plus de, dipingere, pindre, dipingere, pindre, paio, per, paio, per, pantaloni, un pantalon, pantaloni, un pantalon, carta, papier, carta, papier, parco, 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 festa, fette, festa, fette, festa, fette. Passaggio. Begliere Pace Pace Perer Por Per pera Por Penna Stilo. Penna. Stilo. Penna. Stilo. Penna. Stilo. Matita. Crayon. Matita. Crayon. Matita. Crayon. Matita. Crayon. Persone. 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 Raccogliere. Choisir. Raccogliere. Choisir. Raccogliere. Choisir. Imagine. Images. Imagine. Images. Imagine. Images. Imagine. Images. Imagine. Images. Festa. Fête. Festa. Fête. Passaggio Passer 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 Pagare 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 Pace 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 Pera poire, pera, poire, penna, stilo, penna, stilo, matita, crayon, matita, crayon, persone, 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 raccogliere, choasir, raccogliere, choasir, immagine, image, pezzo, pieza, pezzo, pieza, pezzo, pieza, pezzo, pieza, maiale, po, maiale, por, maiale, por, maiale, por, pilota, pilote, pilota, pilote, pilota, pilota, pilote, perno, epangl, perno, epangl, perno, epangl, perno, epangl, tubo, tuyau, tubo, tuyau, tuillo tubo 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 tuillo posto endroit posto endroit posto endroit posto endroit aereo avion aereo avion aereo avion aereo avion aereo avion pianta plant pianta plant pianta plant pianta PLANT GIOCARERE GIOCARE GIOCARE GIOCARERE GIOCARE GIOCARE GIOERE PIACERE PLAVIR PIACERE PLAVIR Piacere PLAVIR PIACERE Plazir Pezzo Pieces Pezzo Pieces Maiale Porr Maiale Porr Pilota Pilote Pilota Pilote Perno Epingle Perno Epingle Tubo Tuyau Tubo Tuyau Posto Endroit Posto Endroit Aereo Avion Avion Aereo Avion Pianta Plante Pianta Plante Giocare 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 Piacere Plazir Piacere Plazir Tasca Bus Tasca Bus Tasca Bus Tasca Bus Piscina Bassin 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 Povero Poo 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 Inviare Poste Inviare Poste Inviare Poste Inviare Poste Manifesto Affiche Manifesto Affiche Manifesto Affiche Manifesto Afiche Pratica Entraîne-toi Pratica Entraîne-toi. Pratica. Entraîne-toi. Presente. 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 bella, jolie, bella, jolie, bella, jolie, bella, jolie. Stampare, impression, stampare, impression, stampare, impression, stampare, impression. tasca, poche, tasca, poche, piscina, bassin, piscina, bassin, povero, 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 inviare, poste, poste, manifesto, affiche, manifesto, affiche, patata, patate, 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 pratica, entraîne-toi, pratica, entraîne-toi presente present presente present bella jolie bella jolie stampare impression stampare impression problema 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 tirare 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 spingere o u u u u u u u u u mettere mettere mètre mettere mètre regina ren regina ren regina ren regina ren presto rapid presto rapid presto rapid presto rapidi silenzioso silenzio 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 silenzioso silenzio arcobaleno arc-en-siel arcobaleno arc-en-siel arcobaleno arc-en-siel arcobaleno arc-en-siel leggere lì leggere lì leggere lì problema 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 tirare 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 tiré spingere puse spingere puse o u o u mettere mètre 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 regina ren regina ren presto rapido presto rapido silenzioso silenzio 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 arcobaleno arc-en-siel arcobaleno arc-en-siel leggere lì leggere lì pronto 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 pree vero real vero real vero real vero real rosso rosso rouge rosso rouge rosso rouge rosso ricorda rappel toi ricorda rappel toi ricorda ricorda rappel toi ripetere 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 Repite. Riposo. Du repos. Riposo. Du repos. Riposo. Du repos. Du repos. Ritorno. Revenir. Ritorno. Revenir. Ritorno. Revenir. a ritorno revenir nastro ruban nastro ruban nastro ruban nastro ruban rizzo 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 ricco riche ricco riche ricco riche pronto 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 vero real vero real rosso rouge rosso rouge ricorda rappel toi ricorda rappel toi ripetere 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 ripete riposo du repos riposo du repos ritorno revenir ritorno revenir nastro ruban nastro ruban rizzo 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 riz rizzo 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 r destra destra squillare bag squillare bag squillare bag squillare bag strada rot rock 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 rocce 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 aranzo fusée aranzo fusée aranzo fusée aranzo fusée rotolo rouleau rotolo rouleau rotolo rouleau rotolo rouleau nord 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 tetto tua detto tu a detto tu a detto tu a camera piece camera piece camera piece camera pièce giro ballad giro ballad destra droite destra droite squillare bag squillare bag strada route strada route roccia roche roccia roche razzo fusée razzo fusée rotolo roulette rotolo roulette roulette nord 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 tetto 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 toi camera pièce camera pièce il il giro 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 righello regle righello righello regle righello righello regle spesso souvent souvent spesso souvent spesso souvent souvent spesso souvent correre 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 sicuro altro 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 sane sel sane sel sane sel sane insalata salad insalata salad insalata salad stesso mem stesso mem stesso mem stesso mem il giro rond il giro rond righello regle righello regle spesso souvent spesso souvent correre correre corrett correre correre triste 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 trist sicuro sur sicuro sur altro otro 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 sale sel sale sel insalata salad insalata salad stesso même stesso même sabbia le sable sabbia le sable sabbia le sable sabbia le sable dire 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 scuola e col scuola e col scuola e col scuola e col punto but punto but punto but punto but stagione saison stagione saison stagione saison posto sedere siège posto sedere siège posto sedere siège posto sedere siège vedere voir vedere voir vedere voir vendere vendre vendere vendre vendre vendere vendre, vendere, vendre, bastone, baton, bastone, baton, bastone, baton, pietra, pierre, pietra, pierre, pietra. pietra, pierre, sabbia, le sable, sabbia, le sable. dire, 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 dire. scuola, ecola, scuola, ecola. punto, but, punto, but. stagione, saison, stagione, saison. posto, sedere, siège, posto, sedere, siège. vedere, voir, vedere, voir, vendere, vendre, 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 vendre. bastone, baton, bastone, baton. pietra, pierre, pietra, pierre. impostato, ensemble, impostato, ensemble. impostato, ensemble, impostato, ensemble. lei, elle, lei, elle, lei, elle, cantare, chanté, cantare, chanté, cantare, chanté, sedersi, asseoir, sedersi, asseoir, asseoir, sedersi, asseoir, sedersi, asseoir, pecora, muton, pecora, muton, pecora, muton, foglio, drah, foglio, drah, foglio, drah, foglio, drah, famille, chaomise, camicia chemise scarba chaussure scarba chaussure scarba chaussure scarba chaussure tiro cu tiro cu tiro cu tiro cu negozio boutique negozio boutique negozio boutique negozio boutique impostato ensemble impostato ensemble lei l l l cantare chanté cantare chanté sedersi sedersi assoire sedersi assoire pecora muton pecora muton foglio foglio drà foglio drà camicia chemise camicia chemise rovin ossaire camicia humming camicia trame assoire corto cour corto cour corto diapositiva ferglisse diapositiva ferglisse diapositiva ferglisse diapositiva ferglisse spalla spalla epaul spalla epaul spalla epaul spalla epaul servizio un servizio un servizio un servizio un servizio un servizio Un servizio. Grido. Criere. Grido. Criere. Grido. Criere. Grido. Criere. Mostrare. Spectacle. Mostrare. Spectacle. Mostrare. Spectacle. mostrare spettacolo doccia dusch doccia dusch doccia dusch doccia dusch chiuso ferme chiuso ferme chiuso ferme chiuso ferme lato coté lato coté lato coté lato coté cartello sign cartello sign cartello sign cartello sign corto cour corto cour diapositiva fer glisse diapositiva fer glisse spalla epaul spalla epaul servizio un servizio servizio un servizio grido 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 crie mostrare spectacol mostrare spectacol doccia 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 duch chiuso ferme chiuso ferme lato coté lato coté cartello, signe, cartello, signe, signore, monsieur, signore, monsieur, signore, monsieur, signore monsieur sorella sœur sorella sœur sorella sœur sorella sœur taglia tai tai tanya tai tanya tai tanya tai cielo ciel cielo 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 la neve Nege. La neve. Nege. La neve. Nege. La neve. Nege. Spazio. Espace. Spazio. Espace. Spazio. Espace. Tempesta. Orage. Tempesta. Orage. Tempesta. Orage. Tempesta. Orage. Estate. Ete. Estate. Ete. Estate. Ete. Cittadina. Ville. Cittadina. Ville. Cittadina. Ville. Cittadina. Ville. Tulipano. Tulip. Tulip. Tulipano. Tulip. Tulip. Tulipano. Tulip. Tulip. Sorella Sœur Taglia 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 Cielo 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 Siel La neve Neige La neve Neige Spazio Espazio Espazio Tempesta Orage Tempesta Orage Estate Ete Estate Ete Cittadina Ville Cittadina Ville Tulip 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 Tolipano Tulip Verdura Legume Verdura Legume Verdura Legume Guerra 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 Finestra La fenêtre Finestra La fenêtre Finestra La fenêtre Finestra la fenêtre inverno i ver inverno i ver inverno i ver inverno i ver giallo jaune giallo jaune giallo jaune giallo jaune candela bougie candela bougie candela bougie pending land per ton patho ivr Air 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 gonna jupe dormire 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 lento elan. lento. elan. lento. elan. lento. elan. verdura. legume. verdura. legume. guerra. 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 finestra. la fenêtre. finestra. la fenêtre. inverno. iver. inverno. iver. giallo. jaune. giallo. jaune. candela. bougie. candela. bougie. pazzinare. patin. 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 gonna. jupe. gonna. jupe. dormire. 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 lento. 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 piccolo. petit. piccolo. pt piccolo pt piccolo pt odore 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 sorriso sorridere sorrir sorriso sorridere sorrir sorriso sorridere sorrir fumo fume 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 Fumo. Fumé. Così. Allor. Così. Allor. Così. Allor. Così. Allor. Sapone. Savon. Sapone. Savon. Sapone. Savon. Sapone. Savon. Calzino. Chaussette. Calzino. Chaussette. Calzino. Chaussette. Morbido. Do. Morbido. Do. Morbido. Do. Morbido. Do. Alcuni. Certain. Alcuni. Certain. Alcuni. Certain. Figlio. Fis. Figlio. Fis. Figlio. Fis. Figlio. Fis. Piccolo. Petit. Piccolo. Petit. Odore. Odor. Odore. Odor. Sorriso. Sorridere. Sorrir. Sorriso. Sorridere. Sorrir. Fumo. Fumé. Fumo. Fumé. Così. Così. Allor. Così. Allor. Sapone. Savon. Sapone. Savon. Calzino. Chaussette. Calzino. Chaussette. Morbido. Do. Morbido. Do. Morbido. Do. Alcuni. Certain. Alcuni. Certain. Sul. Figlio. Fill. Fis. Figlio. Fis. Deve. Do. Be. Do. Deve. Do. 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 forma spiacente pardon spiacente pardon spiacente pardon spiacente pardon suono du son suono du son suono du son suono du son la minestra sup la minestra sup la minestra sup la minestra sup sud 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 Parler Velocità La VITES Velocità La VITES Velocità La VITES Velocità La VITES SILLABARE EPLÈ SILLABARE EPLÈ SILLABARE EPLÈ SILLABARE EPLÈ TRASCORRERE DESPENSÈ TRASCORRERE DESPENSÈ TRASCORRERE DESPENSÈ Depensé Deve Doi Deve Doi Forma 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 Spiacente Pardon Spiacente Pardon Suono Du son Suono Du son La minestra Soupe La minestra Soupe Sud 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 Parlare Parler Parlare Parler Velocità La vitesse Velocità La vitesse Silabare Silabare Eple Silabare Eple Trascorrere Depensé Depensé Trascorrere Depensé Cucchiaio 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 Cuillere Cucchiaio Cuillere Primavera Printem Primavera Printem Primavera Printem Primavera Printem Piazza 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 Carrer Carrer Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Escalier Frenco Bolo Tembre Frenco Bolo Tembre Frenco Tembre Chim Arrature Estelle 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 Restare Resti Restare Resti Resti resti, restare, resti, vapore, vapeur, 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 passo, étape, passo, étape, passo, étape, passo, étape cucchiaio, cuillere, cucchiaio, cuillere primavera, printemps, primavera, printemps piazza, carré, piazza, carré le scale, escalier, le scale, escalier francobollo, timbre, francobollo, timbre fermare, arrete, fermare, arrete stella, étoile, stella, étoile restare, rester, restare, rester vapore, vapeur, vapeur passo, étape, passo, étape memorizzare le magasin memorizzare le magasin memorizzare le magasin memorizzare le magasin le magasin storia Ressi. Storia. Ressi. Storia. Ressi. Storia. Ressi. Stufa. Poil. Stufa. Poil. Stufa. Poil. dritto tout droit strano étrange estrange fragola fraise fraise sciopero l'agreff sciopero l'agreff sciopero l'agreff sciopero l'agreff aluno etudiant aluno etudiant aluno etudiant aluno studia, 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 stud stupido stupido memorizzare le magasin memorizzare le magasin storia re si storia re si stufa poil stufa poil dritto tout droit dritto tout droit strano étrange strano étrange fragola fraise fragola fraise sciopero la greffe sciopero la greffe all'uno étudiant all'uno étudiant studia étude studia étude stupido stupide stupido stupide metropolitana metro metropolitana metro metropolitana metro metropolitana metro zucchero sucre zucchero sucre zucchero sucre sole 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 supermercato supermarché supermercato supermarché supermercato supermarcate supermercato supermercate maglione shandai maglione shandai maglione chandai maglione chandai notare nage notare nage notare nage notare nage interruttore commutatore interruttore commutatore interruttore commutatore interruttore commutatore gusto goh gusto goh gusto gusto goh taxi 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 tè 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 sucre zucchero sucre sole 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 supermercato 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 supermarchè supermarchè maglione Shandai Maglione Shandai Notare Nage Notare Nage Interruttore Commutatore Interruttore Commutatore Gusto Gou Gusto Gou Taxi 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 Tè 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 Insegnare Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Apprendre Squadra Equip Squadra Equip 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 Telefono Telefone Telfôn Telefono Telefono telefono, telefono, viaggio, voyaggio, viaggio, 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 televisione, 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 television grazie remercier grazie remercier grazie remercier grazie remercier quello set quello set set quello set di spessore epeh di spessore epeh di spessore epeh di spessore epeh magro mas magro mas magro mince magro mince cosa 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 insegnare insegnare apprende insegnare apprende squadra squadra equipe squadra equipe telefono telefone telefono tv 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 epeh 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 cosa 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 assetato asf assetato asf assetato asf assetato assetato assoffè questo se questo se questo se questo se gettare jeté gettare jeté gettare jeté gettare jeté biglietto billet biglietto billet biglietto billet billet cravatta attaché cravatta attaché cravatta attaché tigre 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 jusqu'à tempo ten tempo ten tempo ten stanco fatighé stanco fatighé stanco fatighé stanco fatighé Oggi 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 Assetato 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 Questo Se questo se gettare jete gettare jete biglietto billet biglietto billet cravatta attaché cravatta attaché tigre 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 fino jusqu'a fino jusqu'a tempo temps tempo temps stanco fatigué stanco fatigué oggi oggi aujourd'hui oggi oggi insieme ensemble insieme ensemble insieme ensemble insieme ensemble pomodoro tomate pomodoro tomate pomodoro tomate pure ossi pure ossi pure ossi dente don dente don dente don dente don dente don superiore o superiore o superiore o superiore o superiore o toccare toucher toccare giocattolo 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 albero arbre albero arbre albero arbre albero arbre camion un camion camion un camion camion un camion Camion Un camion Provare Essayez Provare Essayez Provare Essayez Provare Essayez Insieme Ensemble Insieme Ensemble Pomodoro Tomate Pomodoro Tomate Pure Aussie Pure Aussie Dente Don Dente Don Superiore O Superiore O Toccare Toucher Toccare Toucher Giocattolo Juè Giocattolo Juè Albero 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 Arbre Camion Un camion Camion Un camion Provare Essayez Provare Essayez Turno Turno Tour Turno Tour Turno Tour Turno Ombra Ombra Parapluie Ombra Ombra Allo Parapluie Parapluie Ombra Allo Parapluie Ombra Parapluie Comprendre Fino a Fino a Utilisation Utilisation Uso Utilisation Solito Habituel Solito Habituel Solito Habituel Solito Habituel Molto Très Molto Tre Molto Tre Molto Tre Visita Visita Visit Visita Visit Visita Visit Turno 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 Tour Due Due Volte Deux Fois Due Fois Ombrello Parapluie Ombrello Parapluie Sio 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 Oncle Capire Comprendre Capire Comprendre Finno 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 molto, tre, molto, tre visita, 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 visita Violino, violon, violon, violino, violon, violon Aspettare, attendre, attendre, aspettare attendre, aspettare, attendre, svegliare, rivelier, svegliare, rivelier, svegliare, rivelier, camminare, marcher, camminare, marcher, parite, mur, parite, mur, parite, mur, parite, mur. volere, vouloar, volere, vouloar, volere, vouloar, lavaggio, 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 lavaggio. Rifiuto. Desce. Acqua. O. Acqua. O. Acqua. O. Acqua. O. Acqua. O. Modo. Façon. Modo. Façon. Modo. Façon. Modo. Façon. Violino. Violino. Violon. Aspettare. Attendre. Aspettare. Attendre. Svegliare. Réveiller. Svegliare. Réveiller. Camminare. Marcher. Camminare. Marcher. Parete. Mur. Parete. Mur. Volere. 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 Volare. Lavaggio. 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 Rifiuto. Desce. Rifiuto. Desce. Acqua. O. Acqua. O. Modo. Façon. Modo. Façon. Noi. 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 feble debole feble debole feble debole feble indossare porti indossare porti indossare porti tempo meteorologico meteo tempo meteorologico meteo tempo meteorologico meteo tempo meteorologico METEO SETTI MANA LA SEMENE SETTI MANA LA SEMENA SETTIMANA LA SEMÈNE SETTIMANA LA SEMÈNE BENVENUTO BIENVENU BIENVENUTO BIENVENU BIENVENUTO Bienvenu. Bienvenuto. Bienvenu. Oobest. West. Oobest. West. Oobest. West. Oobest. West. Bagnato. Humide. Bagnato. Humide. Bagnato. Humide. Bagnato. Humide. Mille. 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 Che cosa? Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? Qua. Noi. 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 Debole. Feble. Debole. Feble. Indossare. Porti. Indossare. Porti. Tempo meteorologico. Meteo. Tempo meteorologico. Meteo. Settimana. La semena. Settimana. La semena. Benvenuto. Bienvenuto. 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 Ovest. West. Ovest. West. Bagnato. Umido. Bagnato. Umido. Mille. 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 Che cosa? Qua. Che cosa? Qua. Prendere. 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 ù dove u dove u dove u quale lequel quale lequel quale lequel quale lequel bianca blond bianca blon bianca blon bianca blon raccontare dir raccontare dir raccontare dir raccontare dir chi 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 il la il la il la largo large Largo Large Largo Large Largo Large Volontà Volonté Volontà Volonté Volontà Volonté Volontà Volonté Prendere Prendere, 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 quando, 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 dove, u, dove, u, quale, lequel, quale, lequel. Bianca, Blanc, Bianca, Blanc, raccontare, dire, raccontare, dire, chi, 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 il, lo, Il, lo, largo, large, largo, large, volontà, volonté, volontà, volonté. Vincere, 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 vento, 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 vento. poi la la si il si il si il si il domani demain domani demain domani demain domani demain alla elle alla elle alla elle alla elle con avec con avec con avec con avec donna femme donna femme donna femme donne femme meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille vincere gagne vincere gagne vincere vento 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 poi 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 la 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 si il si il domani demain domani demain alla elle alla elle elle con avec con avec donna femme donna femme meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille legna bua legna bua legna bua legna bua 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 parola mo parola mo parola mo mo mondo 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 scrivi ecrìr scrivi ecrìr scrivi ecrìr scrivi ecrìr ECRIR STASERA SE SOIR STASERA STASERA SE SOIR STASERA SE SOIR SBAGLIATO FAU SBAGLIATO FAU SBAGLIATO FAU SBAGLIATO FAU TU VU TU VU TU VU GIOVANE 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 legna, boi, legna, boi parola, mo, parola, mo mondo, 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 mondo scrivi, ecrir, scrivi ecrir stasera, se suar stasera, se suar sbagliato, fu sbagliato, fu tu, vous giovane jeune anno anno année anno année si oui si oui